Ormai è un rito. Agosto a Riccione significa grandi concerti. L'ultimo, quello del cantautore, bolognese Luca Carboni, è stato un autentico film dei 25 anni di carriera dell'autore di tantissimi successi, come Farfallina, Primavera, Ci vuole un fisico bestiale e Silvia lo sai, in Piazzale Roma, arangiata in modo acustico e sempre emozionante. A Riccione Luca aveva cantato solo una volta al territorio Match Music del Marano, ma la Perla Verde fa parte dei suoi testi in diverse canzoni, come in Riccione Alexanderplatz, confronto tra la leggerezza e la pesantezza del vivere. Ed un maestro di vita e di musica per Luca è stato Lucio Dalla, al quale non è di certo mancato un omaggio. Quale l'allegria Quale l'allegria Se non riesco neanche più a immaginarti Senza sapere se volessi strisciare insomma Non so più a cercarti Quale l'allegria Quale l'allegria Chiusura affidata naturalmente a Mare Mare, sottotitolata Bologna Riccione, con la piazza degli oltre 5000 a cantare una sorta di inno alle vacanze, che ha quella voglia di andare in un luogo dove in fondo tutti sognano di andare e magari di rimanere. Il mare è per tanti riccioni. Sono partito da popolo Con le luci della stella Forse tu mi stai aspettando Come troveri attraverso il mondo Come troveri attraverso il mondo Come troveri attraverso il mondo Ma troveri attraverso La mia voce è postata Grazie a tutti. Grazie a tutti.